Andrea Kimi Antonelli entra nella storia della Formula 1. Il pilota italiano a 19 anni ha vinto il suo primo Gran Premio di Formula 1 in Cina, riuscendo ad avere la meglio sul compagno di squadra George Russell e sulle due Ferrari di Hamilton e di Leclerc. Una gara pazzesca, anzi un weekend pazzesco da parte del pilota italiano, che di fatto ha sbagliato soltanto qualcosina nella sprint race. Per il resto ha fatto praticamente tutto alla perfezione. Prima di entrare nel merito di questo storico risultato per l'Italia e ovviamente per Antonelli, vi ricordo, qualora avesse piacere nel seguire i miei video, di iscrivervi al mio canale YouTube Daniele Forsinetti e magari anche di lasciare un like a questo video. Come dicevo, Antonelli è riuscito a vincere il Gran Premio di Cina di Formula 1 dominando dall'inizio alla fine non soltanto la gara ma praticamente l'intero weekend, perché il suo weekend si è aperto con una sprint race non al meglio delle condizioni, ma soprattutto per un errore che ha commesso che di fatto gli è costato 10 secondi di penalità e quindi il quinto posto nella gara breve di Formula 1, con poi la vittoria del compagno di squadra Russell, che aveva fatto doppietta dopo la vittoria nella gara inaugurale di Melbourne. Tutti si aspettavano una tripletta da parte del britannico, invece Antonelli, dopo aver conquistato la pole position di sabato, è riuscito anche a vincere questa gara in maniera impeccabile. Bisogna dire che la partenza non è stata delle migliori, come finora ha dimostrato anche sia nella gara in Australia sia nella sprint race, però sicuramente è stata migliore rispetto a quelle viste finora. Infatti non ha perso troppe posizioni, aveva perso soltanto il primo posto a beneficio di Hamilton, ma se l'è ripreso praticamente subito, è tornato subito in testa lì davanti, mentre Russell dalla seconda posizione è scivolato in quarta. Quello sicuramente ha agevolato Antonelli la sua fuga, così come il duello tra Leclerc ed Hamilton, che è stato molto serrato e durato parecchie curve. Proprio per questo motivo credo che appunto sia stato agevolato, però bisogna dire che la gara la devi portare a termine e Antonelli è riuscito a portarla a termine dominando e martellando su un ritmo e su un passo veramente devastante. Questa è una vittoria estremamente importante per lui, perché di fatto, pur essendo giovanissimo, avendo 19 anni, dopo la prima stagione buona ma chiaramente condizionata dalle difficoltà di una Mercedes che di certo non era la macchina migliore, cosa che invece adesso è ed è dominante, Antonelli doveva sbloccarsi il prima possibile per poter sperare di giocarsi il mondiale insieme a Russell, perché poi altrimenti si poteva correre il rischio di avere un Antonelli alla ricerca costante di questa prima vittoria che magari faticava ad arrivare, e poteva anche esserci una sorta di perdita di fiducia da parte del pilota italiano, che invece è riuscito a rispondere presente praticamente subito alla prima occasione buona e disponibile. E adesso sicuramente le prospettive sono molto allettanti. Antonelli ha riportato l'Italia sul gradino più alto del podio praticamente 20 anni dopo l'ultima volta, perché il 2 aprile 2006 Giancarlo Fisichella vinse il Gran Premio della Malesia a bordo della Renault. 20 anni sono veramente tanti. In questi 20 anni ci sono alternati anche altri piloti italiani in Formula 1 con risultati non proprio ottimali. L'ultimo che abbiamo avuto è stato Giovinazzi, ma chiaramente non aveva una macchina in grado di competere per le posizioni di vertice e di giocarsi il podio, anzi faticava addirittura ad arrivare alla zona punti. Invece Antonelli ha veramente una macchina clamorosa, la Mercedes è una delle migliori a prescindere da questa stagione, quindi in questa stagione finora è la migliore, e io credo che possa veramente garantirsi un gap importante, non soltanto Antonelli, parlo della Mercedes in generale. Russell e Antonelli potrebbero incrementare il loro gap nel corso delle prime settimane del mondiale e poi vediamo cosa succederà, perché chiaramente ci saranno degli aggiornamenti nel corso della stagione. Non escludo che le altre possano avvicinarsi. Al momento la Mercedes è davanti a tutti e la Ferrari è subito dietro, però appunto non è la miglior squadra, dato che finora abbiamo avuto 2 doppiette Mercedes con un pilota Ferrari sul podio. Nella prima occasione è stato Leclerc, adesso invece è stato Hamilton. Anche Hamilton sicuramente merita di essere citato, perché dopo una stagione molto molto complicata non soltanto per lui ma per tutta la Ferrari, è riuscito a centrare il suo primo podio in rosso con colpevole ritardo. Ci sono colpe da parte sua, ma le colpe sono soprattutto della scuderia, che non gli ha messo a disposizione una macchina abbastanza competitiva da raggiungere dei podi, anche se Leclerc l'anno scorso qualche podio è riuscito a conquistarlo, contrariamente al britannico. Ma questa è una stagione completamente diversa. Ovviamente adesso è presto per parlare di lotta titolata, perché al momento sembrerebbe un affare a due tra Russell e Antonelli, perché chiaramente hanno la macchina migliore e Antonelli è vicinissimo adesso a Russell in classifica generale, però è ovvio che
sia troppo presto per fare questi discorsi, bisogna concentrarsi su questo avvio di stagione e pensare di gara in gara. Tra l'altro ad aprile ci sarà un vuoto veramente pesante perché i 2 Gran Premi a causa del conflitto in Medio Oriente sono stati cancellati sia in Bahrain sia in Arabia Saudita, quindi ci sarà una lunga pausa prima di riprendere a maggio e lì vedremo come si svilupperà la situazione, perché chiaramente anche le gerarchie all'interno della Formula 1 potrebbero cambiare. Sicuramente per un tifoso italiano di Formula 1 che vuole vedere la Ferrari al massimo e magari rivederla in vetta e vedere allo stesso tempo anche un pilota italiano comunque vincere e competere per il titolo, direi che questo potrebbe essere un anno veramente buono. Non so se la Ferrari riuscirà a giocarsi il titolo, perché ripeto, la Mercedes mi sembra nettamente avanti in questo momento allo stato attuale delle cose, però quantomeno se l'anno scorso di vittorie non ne sono arrivate e quindi di gioia anche non ne sono arrivate, quest'anno secondo me almeno qualche vittoria la Ferrari riuscirà a conquistarla, magari non nella prima parte di stagione perché ripeto la Mercedes è molto superiore soprattutto in qualifica piuttosto che in gara, perché in gara bene o male la Ferrari soprattutto in partenza riesce a giocarsela, poi chiaramente la Mercedes alla lunga riesce a prevalere. Per quanto riguarda invece le possibilità insomma di Hamilton e Leclerc, io credo che nella seconda parte di stagione soprattutto magari con qualche aggiornamento, con qualche sviluppo il gap potrebbe essere ridotto, magari anche prima, questo non è da escludere, però al momento la vedo proprio come una stagione molto molto interessante per come si è messa. Antonelli è stato devastante, questa io spero che sia la prima di una lunga serie di vittorie che potrebbero arrivare, perché l'Italia ha arrancato anche in altri sport come nel tennis. Adesso abbiamo trovato Sinner nel tennis e questo parallelismo tra Sinner e Antonelli mi piace un sacco farlo, probabilmente anche un po' ripetuto e reiterato perché non sono il primo a farlo, però è un parallelismo che mi piace molto perché come Sinner ha riportato, anzi ha portato per la prima volta l'Italia del tennis a delle vette mai raggiunte prima, mi auguro che Antonelli possa riportare, in questo caso sì, riportare, perché in passato comunque ci sono stati piloti italiani molto forti che hanno vinto il mondiale, riportare l'Italia appunto magari a conquistare il titolo piloti, perché sicuramente se vogliamo fare un bilancio tra Antonelli e Ferrari al momento, allo stato attuale delle cose, chi ha più possibilità di giocarsi il titolo sicuramente Antonelli e non le Ferrari, dato che per un pilota Ferrari potrebbe essere difficile inserirsi nella lotta titolata, soprattutto visto che ci sono dei valori che si equivalgono tra Leclerc e Hamilton, anzi forse Hamilton in questo momento potrebbe anche avere qualcosina in più, dato che ha ritrovato lo spirito che lo ha contraddistinto e che lo ha portato a conquistare 7 titoli del mondo. Non è come con Verstappen l'anno scorso Verstappen faceva corsa da solo per la Red Bull, i punti l'ha raccolti praticamente tutti lui e quindi non avendo un rivale la Red Bull si è concentrata sullo sviluppo soltanto della macchina di Verstappen, che infatti è riuscito poi a recuperare senza compiere un'impresa che sarebbe stata leggendaria, ma sfiorandola. Per la Ferrari, avendo 2 alfieri, penso che sia un pochettino più difficile la situazione per inserirsi in una lotta con i 2 Mercedes al momento. E per questo motivo credo che Antonelli invece potrebbe davvero contendere il titolo a Russell, soprattutto perché il fattore psicologico di cui parlavo prima per Antonelli, che poteva accusare eventualmente se la prima vittoria in Formula 1 fosse stata ritardata di parecchio, invece potrebbe essere accusato da Russell, che ovviamente, visto che è da tanti anni in Formula 1 rispetto ad Antonelli, è il veterano della squadra e quindi dovrebbe essere sulla carta l'uomo di punta per cercare di vincere il titolo, ma Antonelli con la sua giovane età e le sue qualità potrebbe anche ribaltare la situazione e a quel punto la pressione psicologica ce la potrebbe avere Russell, un po' come è stato l'anno scorso tra Norris e Piastri. Poi ovviamente sì, Piastri che era il più giovane sembrava indirizzato verso il titolo, invece a vincere è stato Norris, però abbiamo visto tutti che Norris sicuramente ha accusato la rivalità e la presenza del compagno di squadra. Per oggi è tutto, vi do appuntamento alla prossima puntata di Forzinet. Ciao a tutti.